senza porta, senza biglietto, è andato a prendere qualcosa per costruire la sua casa. Siamo qui senza casa, siamo troppo maltrattati di qua. La vita di noi, chi è che vi maltratta? tutti, siamo le gente, il governo, tutti, i polizia, tutti quanti. Sta maltrattando di noi qua. Siamo qui per costruire la nostra casa per dormire. Se non c'è casa, che dobbiamo fare? Ma però lui abitava nella tendopoli. Tendopoli vecchia, quella tendopoli vecchia che voi vedete sempre. I baracca abbiamo costruito tutti noi. Non è che il governo ha costruito per noi. Tutte cose che là noi costruire per noi. Lui è andato per prendere questa per fare solo sua casa e hanno ammazzato. Voi venite dal Mali tutti quanti? Sì, tutti quanti, non è tutti quanti, tutti africani, siamo tutti africani. Ci sono maliani, tutti africani sono dentro. Ma tu lo conoscevi lui? Io lo conoscevo. Che persona è? Lui era una persona brava, lavora tutti i giorni. Solo ieri che lui solo l'altro giorno che lui vuole costruire la sua casa. E questo problema è successo. Ogni giorno lavorare, i suoi colleghi sono qua. Tutti, le gente che lavora con lui. Dal giorno che io li conosco, 2016 e oggi, io non ho mai visto che lui va da una italiana o fare qualcos'altro. Solo il lavoro che io li conosco. Io li conosco il luogo di lavoro e oggi siamo qua. E il giorno che lui è morto, solo lavoro. Secondo te chi è stato? Io non lo so chi è stato, però noi vogliamo la giustizia, la verità di questo. Perché questa cosa, i neri sono ammazzati una volta, 2 volte, 3 volte. Allora sapevo che questa si continua. Se la verità non succede, se il governo italiano non può fare niente, dirà noi lasciamo qua, tutti lasciano usarlo. Solo questa è cosa. Noi non siamo animali, siamo persone come loro. Siamo la stessa sangue, solo coloro che è la differenza. Se loro non vogliono, dice non vogliamo nessuno qua, andate via. Solo questa è la soluzione. Noi non sono qua, loro dicono sempre alla televisione, abbiamo aiutato loro, abbiamo fatto questo loro. I soldi che l'Unione Europea manda per noi, a che cosa noi guadagniamo? A che cosa noi guadagniamo? Soumaïla è stato assassinato in un contesto politico e vogliamo dire qualcosa su questo contesto politico. Silenzio ragazzi per favore. Soumaïla è stato assassinato, noi chiediamo giustizia, che sia stato assassinato per qualsiasi motivo, chiediamo giustizia, però chiediamo tutta la verità, nessuna manipolazione delle indagini, nessuna insabbiatura delle immagini, nessuna fretta, indagare poiché si conosce bene chi è stato, si conosce bene chi ha assassinato Soumaïla, non era il suo datore di lavoro,
non era un suo amico, non era una sua conoscenza, non si sono mai visti, non si sono mai scontrati. Come mai l'ha ucciso? Come mai l'ha assassinato? Piena giustizia. Il contesto politico rispetto al quale vogliamo dire qualcosa. Noi viviamo in questo clima. Un ministro della Repubblica Italiana ha dichiarato in questi giorni che è finita la pacchia. Per noi non siamo mai stati in quella condizione di parassita come lo è stato il suo partito politico, perché per anni, e questo lo dicono la magistratura, ci sono indagini non ai danni dei braccianti, ai sindacalisti USB, perché c'è un partito che prendeva i contributi e li mandava, guarda caso, in Africa. Allora vogliamo dire al Ministro dell'Interno che la pacchia è finita per lui, non è finita per noi, perché noi risponderemo, la pacchia per noi non esiste, perché qui ci sono lavoratori, braccianti, ci sono lavoratori della logistica, ci sono lavoratori dei servizi, della grande distribuzione organizzata, ci sono i lavoratori italiani, migranti, ci sono famiglie, giovani, studenti, senza presente né futuro. Perché la loro politica hanno saccheggiato le casse dell'Italia, non erano le nostre politiche. La legge Bossi-Fini, la legge schiavista che crea illegalità, la legge ingiusta, la legge infame, la legge di deriva apartheid e razzista, non l'abbiamo portato noi dall'Africa, l'hanno approvato loro nel Parlamento. Allora al Ministro lo vogliamo dire, insieme a chi ha sottoscritto e ideato un contratto che richiama anni bui in Sudafrica, un contratto di società che ha una deriva di discriminazione e non escludiamo anche quella razziale. Quando si dice che i bambini, il Ministro ha detto che i bambini, i figli dei migranti sono i suoi figli, è una dichiarazione ipocrita, una dichiarazione infame, una manipolazione, perché nel contratto di società che ha sottoscritto con il Movimento 5 Stelle c'è scritto i bambini che vanno nei nidi non hanno gli stessi diritti, mentre gli italiani possono accedervi, perché se è migranti, un'altra provenienza geografica e colore della pelle non si può accedere a quei diritti, ma a pagare i contributi, prendere indistintamente i nostri contributi versati.